Immagina di prendere una foglia che hai in cucina da una vita, metterla in acqua calda e scoprire che può davvero cambiare come ti senti ogni giorno. Non è magia, è alloro. E se ti dicessi che bere una tazza al giorno per soli 7 giorni può aiutare digestione, infiammazione e perfino la salute del cuore, il tutto supportato da studi reali? Oggi scoprirai cosa succede davvero al tuo corpo se la prepari nel modo giusto e qual è l'errore più comune che annulla quasi tutti i suoi effetti. Mettiti comodo. Tra poco ti svelerò i benefici più importanti, uno dopo l'altro, e vedrai che il terzo ti lascerà davvero a bocca aperta. Prima di rivelarti tutti i benefici, devo spiegarti perché questa foglia funziona davvero. L'alloro non è solo un aroma, è ricco di oli essenziali attivi come eugenolo e cineolo, 2 composti molto studiati per le loro proprietà antinfiammatorie e digestive. Uno dei lavori più interessanti è stato pubblicato su Molecules nel 2017. Gli autori hanno evidenziato una forte attività antinfiammatoria e antiossidante grazie all'azione combinata degli oli essenziali dell'alloro. A questo si aggiunge uno studio pubblicato su Phytotherapy Research che ha osservato come l'estratto di alloro aiuti a modulare i processi infiammatori inibendo alcune molecole coinvolte nell'infiammazione cronica. Spiegato in modo semplice, questa foglia riesce a calmare quelle infiammazioni di basso grado che spesso causano gonfiore, rigidità e digestione lenta. E proprio da qui nasce il primo cambiamento che molte persone notano già nei primi giorni. Ed è esattamente quello che stai per scoprire. Il primo cambiamento che molte persone notano già dopo pochi giorni è una digestione più leggera e una riduzione del gonfiore addominale. Questo succede perché gli oli essenziali dell'alloro stimolano la produzione di succhi gastrici e aiutano il corpo a scomporre meglio le proteine. In parole semplici, lo stomaco lavora con meno fatica e il cibo non rimane fermo troppo a lungo. Alcune ricerche preliminari suggeriscono che le foglie di alloro possano sostenere l'attività di alcuni enzimi digestivi, contribuendo a ridurre la sensazione di pesantezza dopo i pasti. Si tratta ancora di studi iniziali, ma i risultati sono promettenti. E questo può fare una grande differenza, soprattutto dopo i 50 anni, quando la digestione tende naturalmente a rallentare. Voglio chiederti una cosa. Ti capita mai di sentirti gonfio dopo pranzo o cena? Scrivimelo nei commenti. Succede spesso, a volte o quasi mai. Così vediamo se hai bisogno urgente di alloro. E questo è solo il primo beneficio. Il prossimo è qualcosa di molto più importante per la tua salute quotidiana. Ecco il secondo grande beneficio dell'alloro: l'infiammazione. Parlo di quella silenziosa che non si vede, ma che senti nelle articolazioni, nella schiena, nelle spalle o quando ti alzi al mattino più rigido del solito. Qui entrano in gioco 2 composti presenti naturalmente nelle foglie di alloro, eugenolo e cineolo. Uno studio pubblicato su Phytotherapy Research ha osservato che l'alloro può aiutare ad alleviare dolori muscolari e articolari. Molte persone riferiscono proprio questo. Dopo pochi giorni sentono più leggerezza, meno rigidità e una mobilità migliore, soprattutto al mattino. Ed è un punto cruciale dopo i 50 anni, quando l'infiammazione di basso grado tende ad aumentare in modo naturale. Ma non è tutto. Il prossimo beneficio riguarda un aspetto che influisce direttamente sulla tua energia quotidiana ed è incredibilmente uno dei più sottovalutati. Il terzo beneficio riguarda la capacità del corpo di gestire lo zucchero nel sangue, la glicemia. Un aspetto fondamentale soprattutto dopo i 50 anni, quando la sensibilità all'insulina tende a diminuire. Uno studio pubblicato sul Journal of Clinical Biochemistry and Nutrition ha osservato che il consumo regolare di alloro può migliorare la sensibilità insulinica e contribuire a stabilizzare i livelli di glucosio. Non è una cura, ma un supporto naturale, utile soprattutto se la glicemia tende a salire dopo i pasti o se avverti cali di energia durante la giornata. In parole semplici, grazie all'alloro, il corpo riesce a gestire meglio gli zuccheri, evitando quei picchi che provocano stanchezza, fame improvvisa e accumulo di grasso addominale. Fantastico, vero? Se in famiglia hai qualcuno che lotta con la glicemia,
Condividi questo video. Potresti davvero aiutarlo a stare meglio. E ora arriviamo al quarto beneficio, quello che, molto probabilmente, interessa di più a chi ha superato i 50. L'alloro contiene potassio, antiossidanti e composti come l'eugenolo che possono aiutare a mantenere una migliore funzione dei vasi sanguigni, offrendo un reale supporto alla salute del cuore e della circolazione. Alcuni studi preliminari, condotti in gran parte su modelli animali o su piccoli gruppi, suggeriscono che l'alloro possa contribuire a ridurre il colesterolo LDL e migliorare alcuni marcatori cardiovascolari. Sono risultati ancora iniziali, ma indicano un potenziale interessante. Per il nostro corpo significa una circolazione più efficiente, una maggiore elasticità dei vasi e un valido aiuto nel supportare la regolazione della pressione. Un insieme di benefici molto importanti, soprattutto dopo i 50 anni. Dimmi una cosa. Quale di questi 4 benefici ti ha colpito di più? Digestione, infiammazione, glicemia o cuore e circolazione? Scrivilo nei commenti, così capiamo insieme quali sono le preoccupazioni principali della nostra community. Bene, e se tutto quello che hai visto finora ti sembra incredibile, il prossimo punto è davvero fondamentale, perché potresti assumerlo nel modo sbagliato, senza saperlo. Eccoci arrivati alla parte essenziale, la preparazione corretta. Perché sì, molte persone commettono lo stesso errore, e così annullano gran parte dei benefici. L'errore più comune è lasciarlo in infusione per troppo poco tempo. Per estrarre davvero gli oli essenziali servono almeno 10 minuti e con il coperchio chiuso. La ricetta è semplice: 250 ml di acqua e 3 o 4 foglie di alloro secche. Fai bollire l'acqua, spegni il fuoco, aggiungi le foglie, copri e lascia in infusione almeno 10 minuti. Poi filtra e bevi caldo o tiepido. Vuoi potenziare la tisana? Aggiungi il succo di mezzo limone per un apporto extra di vitamina C. Aiuta la glicemia con un pizzico di cannella e amplifica l'effetto antinfiammatorio con un pezzetto di zenzero fresco. Ora però, prima di correre in cucina a prepararti una calda tisana di alloro, aspetta un attimo, perché ci sono ancora un paio di cose fondamentali che devi assolutamente sapere prima di iniziare. Come ogni rimedio naturale, anche l'alloro va usato con equilibrio. Non superare 2-3 tazze al giorno. Un consumo eccessivo potrebbe causare effetti indesiderati. E se sei in gravidanza, allattamento o assumi farmaci per diabete, coagulazione o pressione, parlane sempre con il tuo medico prima di iniziare un uso quotidiano. In descrizione ti lascio i link agli studi scientifici citati, così puoi verificare tutto in modo semplice e trasparente. Se questo video ti è stato utile, lascia un like, iscriviti al canale e, se vuoi sostenere il progetto, puoi anche lasciare un super grazie. Significa davvero tanto. E adesso, per continuare a migliorare la tua salute in modo naturale, guarda il video che appare sul display. Scoprirai i 7 benefici dei semi di zucca, un super alimento che può fare davvero la differenza, specialmente dopo i 50. Clicca e ci vediamo lì.